Dio Dio, ma che è ho? Cazzarola Vedi che bestia Ciao a tutti, Detector Valerio Ho un segnale qua sotto Vediamo un po' cos'è Niente Eh, ce l'ha in mano Ah, eccolo qua Eccolo L'altro di tale Eppure è bello pesante Sgrana l'immagine, maledetto Eccolo qua Perché non mi sgrana l'immagine, maledetto telefono? Ecco L'ho detto Questo sarà settecentesco sicuro Guardate che bello Fantastico